Questa è la sua definizione, perché la definizione di felicità non è quella così approssimativa, mediocre, piccolina e meschina del fatto che uno è felice quando non ha niente da fare, o quando è imperturbabile, o quando è in vacanza al mare, o quando scopa una bella donna, o quando mangia bene. Quelle sono piccoli, picchi, piccolini, sono anche così delle fisionomie un po' particolari della felicità, si chiamano gioie. La felicità è tutta un'altra cosa. Quando me ne sono reso conto, e me ne sono reso conto anche presto, però non avevo tempo di dirlo, quando me ne sono reso conto ho detto bisogna scriverlo. Bisogna scriverlo anche perché una delle mie bambine, io ho quattro figli, mi è venuta a dire, papà, ma tu sei felice? Mi è venuta a dire, ma tu quando sei sul palco fai l'istrione, il pazzo, il desolato, fai piangere tutti, commuovi, eccetera. Quando sei a casa sei un buffone, un cretino, uno che prende in giro tutti, uno che ride sempre. Ma come sei? Perché sono due facce di una stessa manifestazione grandissima, che è quella di prenderla la vita in tutte le maniere in cui arriva. Per cui la felicità non va mai più definita, e non la definisco io, come un momento in cui stai bene e tutto va bene. Quella non è felicità, sono altre cose. La felicità è di per sé stessa, tu curo, il fatto di vivere, il fatto di esistere. La felicità non è sto lì fermo, la felicità è mi muovo, mi sbatto, aspetto, desidero, ricambio, perdo, vinco, rivinco. La felicità io la voglio, mi sono detto, come una febbre addosso. Perché se io penso che la felicità sia acquietarsi e tranquillizzarsi, non, ho sbagliato tutto, completamente tutto. La felicità è un continuo combattere con le cose. Non scriverei canzoni, mai, se non avessi questa voglia di ribaltare la realtà, la verità, le brutte verità, le cose orribili della vita. La felicità è una sfida anche a se stessi, continua. E c'è sempre, è sempre lì.